Di Angelo Silvio Novaro, Il ruscello C'era una volta un giovane ruscello, color di perla, che alla vecchia valle tra molli giunchi e pratoline gialle correva snello. E c'era un bimbo che gli tendia le mani dicendo «A che tutto cos'è sto fuoco? Posa un po' qui, si gioca un caro gioco se tu rimani. Se tu rimani o muovi adagio i passi, un lago nasce, e nell'argento fresco della bell'acqua io, con le mani pesco, gemme di sassi. Fermati dunque, non fuggir così. L'uccello che cinguetta ora sul ramo ancora cinguetterà, se noi giochiamo. Taciti qui». Rise ruscello e trovolò commosso al cenno delle amiche mani tese, e con tono di voce cortese disse «Non posso». «Vorrei, non posso». Il cuor mi vola, o fretta. A mezzo il piano, a leghe di cammino, la sollecita ruota del volino c'è che mi aspetta. E c'è la vispa? Ne provi la massaia che risciacquar la nuova tela deve, e sciorrirarla sì che al sole neve candida paia. «E ve il grigie, che a sera porge il muso, avido a bere di quest'onda chiara, e gode sì allo sassio, e poi ripara contento al chiuso. Lasciami dunque», terminò il ruscello, «correre dove il mio dover mi vuole, e giù per il piano, lucicando al sole, disparvi snelle». Di Angelo Silvio Navarro? Che dice la pioggiarellina di marzo? Che dice la pioggiarellina di marzo? Che picchia argentina sui tegoli vecchi del tetto, sui bruscoli secchi dell'orto, sul fico e sul moro, ornati di gemmole d'oro? Passata è luggiosa invernata, passata, passata, di fuor dalla nuvola nera, di fuor dalla nuvola bigia, che in cielo si pigia, domani uscirà primavera, guarnita di gemme e di gale, di lucido sole, di fresche viole, di primule rosse, di battiti d'ale, di nidi, di gridi, di rondini, ed anche di stelle di mandorlo bianche. Che dice la pioggiarellina di marzo? Che picchia argentina sui tegoli vecchi del tetto, sui bruscoli secchi dell'orto, sul fico e sul moro, ornati di gemmole d'oro? Ciò canta, ciò dice, e il cuor che l'ascolta è felice. Grazie a tutti.